Così fan tutte, il flauto magico, e tra queste, composta nel 1781, il Ratto dal Serraglio, ha posto questioni importanti sulla società del suo tempo, sulla morale del suo tempo, sulle convenzioni borghesi del suo tempo, anche polemiche, anche di un'ironia sottile e di un, diciamo, profondo sarcasmo. Nel Ratto dal Serraglio Mozart compie un vero e proprio capolavoro, e cioè per la prima volta irrompe in maniera potente e prepotente nell'eurocentrismo asburgico, irrompe il mondo orientale, ma non soltanto nel tema, il Ratto dal Serraglio, figlio di un interesse verso il mondo orientale dovuto anche alle questioni politiche del tempo, al rapporto con l'impero ottomano, ma irrompe nei suoni, nelle sonorità. Voi sentirete nel Ratto dal Serraglio, quando verrete a vederlo in scena al Teatro Comunale di Bologna, vedrete e sentirete dei suoni particolarmente legati anche a una cultura che non è più quella, soltanto quella europea, suoni di strumenti che evocano immagini sonore legate all'Oriente. Ma in questo irrompere quindi di quelle nuove culture che porteranno oggi a tante questioni anche interessanti di rapporto tra la musica dell'Occidente e la musica dell'Oriente, a tante sinergie, a tante relazioni nuove, partono da quel momento, partono da quella temperie, partono dall'apertura verso quella influenza. Ma soprattutto Mozart crea con il Ratto dal Serraglio un prototipo di opera nuova, un'opera in cui non si canta soltanto, non si suona soltanto, ma in cui si recita molto. Si tratta del Singspiel, così come veniva chiamato all'epoca e viene chiamato ancora oggi. Che cos'è il Singspiel? Il Singspiel è un tipo di opera nella quale c'è una componente drammaturgica importante. I dialoghi non sono dei piccoli raccordini tra un'aria o un brano musicale e l'altro, tra un brano cantato e l'altro, no, sono dei veri e propri snodi narrativi, drammaturgici importanti. Si parla, si recita, si dialoga come parte integrante di un percorso che passa linearmente dal canto alla drammaturgia. Per questo occorrono interpreti molto bravi. Ed è un tipo di manifestazione, il Singspiel, che avrà successo in quegli anni, anzi viene introdotto da Giuseppe II, imperatore d'Austria, nel tentativo di creare una nuova opera tedesca, o comunque di lingua tedesca, in antagonismo con l'opera italiana che trionfava già all'epoca. Pensate, 1781, deve ancora venire Rossini, deve ancora venire Bellini, Donizetti, per carità, Verdi è molto di là da venire, ma Handel scrive opere in italiano, Gluck scrive opere in italiano, Haydn scrive opere in italiano. Per questo è molto importante e interessante capire nel Singspiel il tentativo di creare un nuovo genere di opera, e che poi avrà altre dimostrazioni nel flauto magico, nel Zauberflöte, avrà altre dimostrazioni nel Freischütz di Carl Maria von Weber e nel Fidelio di Beethoven, ovviamente, che ancora di quella impostazione risente. Ma possiamo dire che il successo del Singspiel si ferma in quegli anni, e che forse il Ratto dal Serraglio ne è l'emblema più potente, e che quindi nel suo canovaccio drammaturgico crea una struttura, un'articolazione che si presterà a viaggiare nel tempo come una spugna che si imbeve delle circostanze delle diverse epoche, dei diversi luoghi in cui viene rappresentato. Non esistono due Ratti dal Serraglio uguali l'uno all'altro. Ogni volta che il Ratto dal Serraglio è stato rappresentato proprio in sintonia con un pochino le caratteristiche fondanti del Singspiel, si è imbevuto delle problematiche che attraversavano determinate situazioni, determinate fasi storiche, determinati luoghi, e quindi li ha portati dentro, se ne è appropriato. Da questo concetto è partito il regista Martin Kuchen, che nel realizzare questa nuova produzione del Ratto dal Serraglio, che inaugurerà la nuova stagione del Teatro Comunale di Bologna 2017, il 20 gennaio, è partito da questo concetto per pensare a
cosa Mozart avrebbe fatto oggi, come avrebbe pensato oggi Mozart in rapporto a questo tema. Avrebbe dipinto un Medio Oriente tutto colori, tutto turistico, tutte immagini quasi da cartolina, tutto odori, sapori e profumi? Forse no, perché nel libretto che Mozart aveva già utilizzato all'epoca della scrittura originaria del Entführung aus dem Serail, che veniva da un tema di Christoph Friedrich Brezhnev, che era già nell'aria, diciamo così, una di queste storie, sapete, all'epoca era come il cinema, no? Si prendevano dei temi sui quali si costruivano delle sceneggiature e poi delle realizzazioni, magari arrivava l'altro compositore che faceva il prequel del pezzo che era molto importante e l'altro faceva il sequel, un po' come le guerre stellari di oggi, come, non so, Harry Potter, insomma queste serie qui, no? Per cui il tema era nell'aria, questo Belmonte Costanza, ovvero il ratto dal serraglio. Christoph Friedrich Brezhnev l'aveva rappresentato, ne aveva fatto una rappresentazione a Berlino e Mozart ne fa un adattamento in una forma, diciamo, autonoma, rielaborato da Johann Gottlieb Stefanini, che a sua volta era direttore dell'Opera Tedesca di Vienna. Quindi in questo canovaccio, in questo primo libretto, ci sono già molte questioni aperte che riguardano il rapporto tra Occidente e Islam di oggi. Si parla di teste tagliate, di gole tagliate, di violenza nei confronti degli orientali nei confronti degli occidentali, di incapacità di comprendere gli orientali da parte degli occidentali, di diversi costumi nel rapporto con la donna, col mondo femminile, addirittura la blonde nel libretto sembra un'emancipata suffragetta dei tempi, diciamo, più vicini a noi. Insomma, tantissime delle polemiche e delle questioni che oggi vediamo deflagrare sui giornali, in internet e nei mezzi di comunicazione di massa erano già enucleate all'epoca. Ma quindi per portare il suo progetto di opera Serrato dal Serraglio, metterlo in scena in maniera coerente con il nostro tempo, perché Martin Kujay è un regista che segue un po' la traiettoria brechtiana di parlare di un'oggettività vicina a noi, quindi l'opera parla il linguaggio del presente, l'opera deve essere uno strumento per entrare nelle tematiche dell'oggi, pensa a un ratto dal serraglio che parli di quella che è stata quel processo, quel percorso di dissoluzione dell'impero ottomano che ha portato negli anni 20 al colonialismo britannico, nel dopoguerra, della prima guerra mondiale, e poi allo sfruttamento indiscriminato delle risorse di quei territori, al conflitto con quelle culture e anche al massimalismo con cui l'Occidente ha guardato alle culture orientali del Medio Oriente, per poi arrivare quindi allo Stato islamico di oggi, all'autoproclamato Stato islamico di oggi. Per parlare di queste questioni e di quello che verrà messo in scena, per capirlo, per vederlo in maniera anche critica, analitica, per comprendere come oggi l'opera possa essere un portatore di valori nuovi e comunque di attualità, senza dover essere necessariamente un adattamento, ma semplicemente costruendo un tessuto, diciamo così, una messa in scena, una elaborazione scenica che ci porti a fare delle associazioni coerenti con i percorsi storici. Per fare questo abbiamo chiamato 3 illustri ospiti. Innanzitutto alla mia sinistra Gabriella Caramore, scrittrice conosciutissima anche per avere creato scusatemi, ma mi sono dimenticato di abbassare il telefonino, e questo è un peccato mortale, adesso lo faccio. Ecco. Allora, Gabriella Caramore è conosciutissima per la sua trasmissione, che tanti di noi ascoltano, personalmente una delle mie preferite, Uomini e Profeti, su Radio 3. Alla mia destra Gastone Breccia, storico, autore di un importante libro pubblicato dal Mulino intitolato Guerra all'ISIS, un reportage dalla prima linea del fronte curdo, di cui ci racconterà breve, anche per darci un'impostazione proprio storica di queste 3 fasi che ho citato precedentemente. Quindi Roberto Grandi, docente di mass media e da qualche mese direttore dei musei di Bologna. Quindi ci sono
penso figure che possono molto ben spiegare e entrare nel vivo della questione del ratto dal serraglio che rappresentiamo a Bologna in apertura della nostra stagione. Avevo parlato di questi tre momenti: 1781, scrittura del ratto; dopoguerra, dopo la prima guerra mondiale, inizio del colonialismo britannico; l'ISIS-Chiodi.